Hai, quello che io sento è un amore dentro, che io per te, Aleo. Io sono da Marano. Chi ci vuole un grande gol. Qui ci vuole la Catarsi. Treviso, treviso, treviso. Lancio dei mezzaratti. Spizzica Fabio Latteri. Igor. Entri in nota. Igor, Tina. Di testa, pronti, pronti. Pronto. Go! Go! Igor, pronti, capo dell'Ultra. Igor, pronti, capo dell'Ultra. Igor, pronti, capo dell'Ultra. Ma te sei Igor? Sì. Igor, pronti? Sono io. Capo dell'Ultra? Proprio io. Ma te la vi di ulo, vai! Pronti. Non riesco a dire altro che pronti. Pronti, pronti. Il ruolo della Serie B. Pronti, pronti, capo dell'Ultra. Papoia. Papoia, nanagrivi. Napato, to' ote. Ai, eh, haguana. Sassari kumbushiku Tu nasce da vingi Tu ta la la lai Baba mamara fiki Baki e di muzuri Watoto yo te yetu Baki e di muzuri Baba mamara fiki Baki e di muzuri Tu na peda ue Baki e di muzuri Tu na peda ue Baki e di muzuri Baki e di muzuri Baba mamara fiki Baki e di muzuri Baba mamara fiki